La resistenza è inutile La resistenza è inutile La pietra ma quanto ci hai messo? Ho avuto da fare Piero che cazzo fai? Fai schifo! Aspetta Natalia ma non stavo a fare niente Che stavo a fare? Mi stavo annoiando Piero sei patetico Non c'è più 15 anni lo capisci? Ma è un porno È un porno e un colno Ma come? No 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 ma aspetta dai ma Sei cagliolo Che te serva mi dè? Mi devi far favore Oggi torna a misura da Milano Io c'ho da fare C'ho l'impiccio dove andare via Gli dovresti dare le chiavi di casa Non puoi aspettarla tu stasera che viene e gli dà le chiavi Ti ho detto te no Ti ho andato a casa mia in montagna C'hai presente? Ecco praticamente st'inverno Pare che c'è stato proprio un freddo pazzesco E se sono ghiacciate le tubature Sono esplose Ma col caldo si è sciolto tutto Ma hanno chiamato i vicini dicendo che c'è la merda Praticamente da per... Sì sì va bene Non c'è bisogno di scendere i particolari Tua sorella viene stasera Sì Tu gli dovresti dare le chiavi di casa Eccole qua Ok Tu vai a casa mia Aspetti che lei arriva Non so quanto ci mette Perché viene da Milano con la macchina Non lo so quanto ci mette Non lo so Tu stai a casa mia Intanto stai tranquillo là Gli dai le chiavi di casa quando è arrivata E te ne vai Va bene? Vabbè Tutto chiaro? Sì sì tutto chiaro Vabbè Piero Grazie Grazie È un lavoro da 5 euro A me dè Se mi deludi anche questa volta Non sarò clemente Che coglioni Ma andava la spesa a questo? Chi è? Amici Piero Grazie Mi controllano potenti gli occhi Poi Come parli Come pensi E come sei Distrasparmi Uno schiavo Quando vuoi Senza che nemmeno Me ne accorgia Fai di me Tropeo Ai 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 ai